L'ULSS 10 del Veneto Orientale ha un nuovo direttore generale, il dottor Carlo Bramezza, a sostituzione del precedente Paolo Stocco. Tra i capisaldi del suo progetto dirigenziale, ovvero il pareggio dei bilanci, la diminuzione dei tempi d'attesa per le visite e l'attenzione da rivolgere alle nuove esigenze del territorio, rafforzando anche il servizio sanitario e i rapporti con l'amministrazione pubblica. Io provengo dal territorio, provengo dal sociale, quindi è un settore che conosco bene e sono convinto che il futuro della sanità sia un ottimo rapporto tra l'ospedale e il territorio. Quindi lavoreremo con i sindaci, lavoreremo con tutte le realtà territoriali, con le strutture extraresidenziali, con le case di riposo, con le realtà che conosco meglio, proprio per dare una risposta migliore ai cittadini. Un ottimo rapporto tra ospedale e territorio, questa è la sfida. Un esempio della sua concreta propensione per la diminuzione degli sprechi è stata la sostituzione della vettura aziendale da un Audi a una comune Panda, a evidenziare la forte determinazione che lo connota e che porterà a un concreto miglioramento dell'ULSS 10 del Veneto Orientale. Per quanto riguarda il problema delle liste d'attesa, sappiamo che la Regione sta lottando abbastanza, no? L'indirizzo che ci ha dato il nostro Presidente è stato proprio quello di ridurre le liste d'attesa. Su questo, in questa ULSS è già stato fatto parecchio nello scorso periodo e la sfida è quella di ridurre ancora di molto queste liste d'attesa. Carlo Bramezza, classe 1967, laureato in giurisprudenza a Bologna, vanta esperienza in campo sanitario e a contatto con le realtà delle case di riposo degli anziani, a testimonianza di una vocazione per le problematiche relative all'ambito non solo sanitario, ma anche sociale e un'aspirazione al miglioramento delle realtà più vicine ai cittadini. È la terza sfida fondamentale. Il Veneto sta cambiando, nel Veneto ci sono nuove povertà, nuove esigenze e credo che il compito di un direttore generale sia quello di venire incontro, innanzitutto di conoscere, di venire incontro e di mettere sul campo tutte le risorse disponibili per far fronte a questi nuovi problemi. Questi i propositi del nuovo direttore generale per un radicale cambiamento dal punto di vista dell'organizzazione sanitaria dell'ULSS 10 del Veneto Orientale, a seconda anche delle direttive date dalla Regione Veneto che da tempo lotta contro i disservizi della sanità.